Fratelli d'Italia, l'Italia si è desta, dell'elmo di Scipio si è cinta la testa. Alla fine le polemiche scoppiate per un suo presunto no all'inno di Mameli all'inaugurazione della bioscuola di Vedelago, il presidente della regione Luca Zaia le aveva stoppate così, se non proprio cantando, declamando l'inno nazionale. Ora, appena archiviati i festeggiamenti per il 150° dell'unità, la bufera sull'inno riesplode, stavolta con le dichiarazioni di Bossi in relazione al provvedimento della Commissione Cultura di far diventare legge dello Stato l'obbligo di studiare e cantare a scuola l'inno nazionale. E Zaia risponde così. Innanzitutto dico che a me non sono mai piaciuti gli obblighi, no? Le cose si devono fare se si sentono fino in fondo. Però se la mettiamo su questo piano direi che in Veneto, oltre all'inno d'Italia, sarebbe bene far suonare il Piave che unisce molto di più. Singolare notare che la canzone, o meglio la leggenda del Piave, senza dubbio notissima in Veneto e già inno nazionale dal 43 al 46, fu scritta nel 1918 da Giovanni Gaeta, un napoletano.